Devo provare a migliorare questo bel bestione Tipo con questi Spenderò un bel po' di cose Ma vabbè, una bella verniciatura nera opaca Giusto per essere meno strani del solito Tipo di ruote, faccio fuoristrada Amazon, boh Ah, antiproiettili già sta Ok, trasmissioni, ok Mancano solo le armi Per il momento penso che prenderò questa Purtroppo le mine da prossimità non ne ho Questo è il mio veicolo, bel potenziato Il primo veicolo che potenzio Faccio tanti upgrade Cioè così tanti, mai Però dovrei riuscire a... Ho 30.000 dollari, che non sono tanti Accedere all'officina Penso proprio che per vendere i prodotti Guardate che in sezione non c'è nessuno Poi deck E si presentano le persone Vabbè Allora, da qui dovrei riuscire ad avere... Oh Ah, ok Mi domandavo Vendi prodotti Ok E adesso dovrei poter vendere questi prodotti 30.000 dollari Con appunto 8 chilometri sono tanti Comunque Penso proprio che in realtà È semplicemente una minigun Quell'altra Più potente L'ultima E questi che urlano Perché in realtà Funzionano lo stesso modo Da remoto Significa che Muovendo così Muoviamo anche la minigun E io intanto ho sbagliato strada Ecco cosa significa Distrarsi al volante Devo dire la verità A volte Fa le curve un po' troppo larghe Oh Vabbè Dall'interno non si capisce niente Facciamo il saltello No Acrobazia Polle fallita Beh Sembra abbastanza potente Ma Oddio Almeno recupererò Dei soldi Arriverò a 100.000 Perché ne ho spesi Davvero tanti Pensare che io volevo Spendere questi soldi Tutti quei soldi Per una nuova macchina Ma alla fine mi son detto Vabbè Facciamo sta roba qui Voglio upgradearlo Ecco ora Passa un bel treno Ci mette sotto Ma davvero Andando fuori strada Il mondo ci aiuta Era inutile là Fare la guerra Cosa sarebbe servito Non lo so Ma niente Sarà meglio spegnere Attenzione No Ho fatto una mossa A cavolo Perché l'ho fatto La smetti Di capotarti Mannaggia Dai E vabbè Ci manca solo Che si incastra C'era un'imboscata Bello Ma andando fuori strada Ma andando fuori strada Questi ci perdono Un po' piano Però almeno avete visto Non abbiamo perso Nemmeno un po' di vita Perché La blindatura Ci ha salvati Uh Eh questa Non la sapevo Aspetta Eh il fatto che sia troppo basso Cioè Non è che è troppo basso Più che altro Il fatto che ha Sta cosa davanti Nel becco Davanti Oh le Fat Fatte di fatto Eh se vuoi Sì ma Il coso Me lo riporti a casa E tra l'altro Posso anche andare in giro Con sto coso Ciao